La manifestazione si è conclusa con un toccante spettacolo teatrale in tema, dal titolo Voci di Desdemona, interpretato da Elena Fazio, Angela Saieva e Roberta Montisci, che hanno proposto la trasposizione scenica di uno spaccato di ciò che spesso accade al riparo delle mura casalinghe. Rielaborando esperienze e testimonianze raccolte nei centri antiviolenza, lo spettacolo racconta il viaggio oscuro di tante donne, vittime di torture difficili da vedere, comprendere e rivelare. La prima volta che ho provato a raccontare la mia storia, non avevo voce, non trovavo le parole, ero muta. E poi... quella notte stessa ho sognato qualcuno mi toccava un piede. Ho guardato in basso e ho visto che stavo seduta sulle spalle di una donna vecchia che mi stringeva forte le caviglie e mi sorrideva come ad incoraggiarmi. E subito le ho detto: no, vieni tu sulle mie spalle perché tu sei vecchia e io sono giovane. No, no, mi ha risposto. Così deve essere. Che stava seduta sulle spalle di una donna con una coperta, che stava seduta sulle spalle di una donna ancora più vecchia, che stava seduta sulle spalle di una donna ancora più vecchia, che stava seduta sulle spalle di una donna senza tempo. C'erano i mari, le montagne, le vallate, c'erano i fiori. E tante, tante creature di tutti i tipi, di tutti i colori. Una delle mie preferite era una che abitava dentro i mari. Era grande, grigia, con un muso dolcissimo e saltava come se fosse un'onda del mare. E lui cominciò a gridare: tu mi hai ingannato, tu mi hai ingannato, tu mi hai fatto credere che la vita accanto a te sarebbe stata un sogno, tu mi hai fatto credere che potevi creare le stelle, tu mi hai ingannato, tu mi hai ingannato, tu mi hai ingannato, puttana, tu mi hai ingannato. E il verde si trasformerà in giallo, fino a ritornare a loro, a loro delle stelle. Però... c'è sempre uno strappo nella mia coperta. Una bruciatura nella mia. Un groviglio di fili tirati. Un gomma di buio al dolore. Di umiliazione. Di violenza. Di orrore. Di schifo. Di sopraffazione. Di silenzio. Di rabbia. Di rabbia. Di rabbia. It won't do no good to call